Buonasera a tutti iniziati, attenzione! La quindicesima giornata sbordone league in campo Young Boys contro i Soccer Star di Alessandro Rusconi risultato 0-0 iniziato da due minuti la partita, andiamo all'elettro delle formazioni poi entrerò in campo per i miei Soccer Star per i Soccer Star tra i palli di Fiorentino in difesa Ciarmiello, Rusconi e Galliero il centrocampo con Cimmino e Ciccarelli in attacco Totti in panchina ci siamo io, Jerome, Navato e Del Vecchio pronti ad entrare attenzione a Totti, va col sinistro, palla fuori per la formazione dello Young Boys, praticamente squadra uguale alla scorsa partita se non per il portiere che è Dimeo, per l'assenza di Aretha Esposito Salvatore in difesa con Petrone e Sorrentino centrocampo Laura e De Santis in attacco Bobbadiglia Mendola Cimmino il lancio lungo, c'è un fallo di Totti ti scopo sul locale Ma puoi ma non regano ичего mayo Dani! dai, effetto la wow ro ar u ur workflow ma guarda che cameramenti in merda proprio che cazzo riprendi quasi pirlo eh ma tu ma ogni quanto li stai fischiando i campi non so l'anno buoni mi li stanno già chiesto fondo provaci bello manu bello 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 butta la butta la o con i 10 bravo mezzo a tutti a tutti a tutti oh non mi muovi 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 oh, quando ti fai? c'è uno che viene facci la scipallone non mi muovi dai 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 una volta si, quando ha pallone con la mia squadra però tipo a otto quando ero piccino a otto tipo quando si facevano i cambi libri ho messo il mio concetto a sci, no? ha roppo umore di fare traccia ua nano che figura è merda Vieni, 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 vieni Vieni, vieni, vieni Bravo, vieni Oh Vieni l'amore l'amore la parola cina anche i bbc la parola la parola la la no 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 ma che il passato no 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.